Che profumo di fiole Il cielo cambia colore Perché ti spezzero il cuore Tiani, prendi il telefono che non so cosa scrivergli Ma buttati, tanto quella pensa che sia io Ma poi basta mettere la peccina giusta Ti faccio vedere Allora Vedi che io qua le ho scritto Hello Poi però le ho messo anche la faccina con l'occhio lì Quindi ti sto dicendo Hello Ma ti sto anche facendo capire che mi piace Capito, io che le scrivo Cioè al massimo hi Oh my god Le parole non contano Le faccine sono importanti Ascoltano Viviamo in un'epoca veramente difficile I ghiacciai si stanno sciogliendo Il buco nell'ozono si sta ingrandendo Gli orsi volari si stanno per estinghiere Non ti dispiace per gli orsi volari Dario? Sì un po' ti dispiace Una cosa c'è di semplice Che cosa? Scopare Dario Scopare! Oddio questo scopare Adesso prendi quel telefono E vai di feccine La risposta cimietta Cimietta è buono Cimietta è molto buono E adesso da qui Scopare Dario Scopare Dario Scopare Dario Scopare Dario